con noi. Volevo io ringraziare tutto il porto di Comunizia, che è un'istituzione meravigliosa che ci protegge, sono i nostri angeli. La divisa è una cosa che dà onore ai poliziotti. Mi sento di dire che mio marito ha portato onore alla divisa. E anche lui era la scusa. Grazie. Possiamo dire una cosa. Io mi immagino che tanti amici sono toccati. Le parti del pregoio intorno al palazzino e chi lo conosce aveva il mio. No, sono sicuro al 100%. Giamman, dille le tue parole. Che dico? Io lo sai, abbiamo diviso tante cose. Tante volte siamo venuti anche in notte a chiamarlo. Perché lui è anche alle 4 di notte. Marino ce la fa a gestire da tanto giorno. Lui non si è mai andato indietro. Noi lo sappiamo bene. Veniva, amava il suo lavoro, amava noi. Veniva in macchina con noi. Anche alle 30 notti non trovava sempre la parola per scherzare, per sbammatizzare. Quindi, niente, il marino rimane sempre con noi. Sempre. Questo è un'ottima cosa. Io sono orgoglioso di essere qua oggi a rappresentare una grandissima persona, che è un grandissimo professionista. E ho un bellissimo ricordo che volevi ricordare, perché mi fa piacere quando lo vedevo correre, perché lui è stato il grande sportivo. che fermava con la macchina, mi guardava e faceva la macchina. Ma mia connessione riprendeva la sua polsa. Siete, tanta ragazza. Ringrazio dei figli, ringrazio dei socioli di essere qui con noi. A voi mi raccomando, ci avete un fartello che non si può fare una casa sulle spalle. Sono sicuro mi aiuterà a portare. E ho morato tutti i giorni, perché non è da tutti, guarda io, lo dico anche da profano in parte, non è da tutti avere un riconoscimento come quello che ha avuto Diabori, che ha patrizio, aveva mille nomi, ma una sola personalità. Io ho scritto ieri sui giornali, e io non ho mai visto una persona così amata, anche da chi doveva odiare. Pure i bambini mi lavorano bene. Ciao Marino! Grazie. Grazie Francesco. Come si può dire, lo spettacolo deve andare avanti. Dopo questo momento emozionante, abbiamo altri amici dietro di noi. E' meravigliosi i pazzi. E' meravigliosi i pazzi di noi, abbiamo altri amici dietro di noi. E' meravigliosi i pazzi di noi.